Sarà la musica che gira intorno, quella che non ha futuro, sarà la musica che gira intorno, saremo noi che abbiamo nella testa un maledetto muro. Ah, dici che va esplicitato? Cioè, che comunque sia, è chiaro che anche lui è un po' responsabile. Sì, sì, va bene con te, grazie. Posta, posta. Una colomba bianca bunda, e stiamo meglio noi, che non mangiamo mai. Ma non ti ci guardo a Dio, stare lontana da Stocore, dare la terra dell'amore. Ma non è brutto, scusa. Sì, sì, va bene con te, grazie a te, grazie a te, grazie a te, grazie a te. Ragazzi, voi ditemi dei tre chi è quello con... Ma io se non sento motore azione non va. Guarda che danni hai fatto. Mi dia anche una bottiglietta d'acqua, naturale. Non ci posso credere! Non ci posso credere, la signorina del navigatore! È il giorno più bello della mia... Grazie a tutti! Grazie a tutti.